Episodio a dir poco particolare nel campionato di rugby a 13 australiano. Russell Packer, stella dei New Zealand Warriors, è stato sorpreso a fare pipì durante la sfida vinta 56-18 contro la squadra locale dei Broncos. Il giocatore si è scusato via Twitter, definendo un incidente, ma la sua squadra ora rischia di pagare una salatissima multa.